Pizza, pizza, birra, pizza, birra, pizza, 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 birra, birra, pizza, pizza, birra, birra, pizza, pizza, birra, birra. Stai bene? Sei sicuro di avere tutti i bit a posto? Sì, sì. Tutto a posto. È solo, che il mio avatar reale continua a coinvolgermi in discussioni del tipo vado a mangiare una pizza, ne ho una voglia, sento persino l'odore, ho l'acquolina. Non dirlo a me che sento persino il sapore della birra fresca. E quindi? A forza di sentire questi discorsi mi è venuto uno sfizio, sai, sentire gli odori, gustare i sapori. Così ripetevole parole pizza e birra per vedere se riuscivo ad evocarle. Voglio anch'io provare l'acquolina in bocca. Sei il solito sbittato. Nel web non esistono odori e non esiste il gusto. Siamo condannati a non poter capire.